Andiamo avanti, introduciamo una seconda fase, cioè passiamo da rappresentare un tetto a capanna, da rappresentare una pistola costituita da un'unica palla a un tetto a capanna, quindi un tetto costituito da due palle. Anche questi ovviamente potete vedere quante volete, nella forma più semplice le due palle saranno entrambe rettangolari, quello che volete, quindi abbiamo la capannuccia di Gesù Bambino. Ecco, noi passiamo direttamente quindi alla seconda fase, che è quella di voler coprire con un tetto a capanna sempre la nostra pianta irregolare. Quindi immaginiamo di aver fatto questo fabbricato, aver proposto al nostro cliente: guarda, io farei una copertura con un'unica palla, no, è brutto, non mi piace. L'architetto, oltre che non ha fatto quella pianta lì, è anche sprutto, come si dice a vita, e quindi vogliamo coprirlo con due palle. Quindi non avrò più un'unica retta di massima pendenza alfa, ma avrò due piani, alfa e beta. Ovviamente dati. Difficile da accendere, no? Però poi hanno una mollettina che facilita lo spingimento, no? Quindi appena fai così stacca. Geniale. Quindi uno magari ci appoggia e lo stacca, capito? Perché l'hanno fatto così. Dove c'è il filo? Attaccare il filo? Sì. L'ho messo là. E questa non fa, questa sono di là. Ma dove c'è il trasformatore bello grosso? Più o meno è... No, ma è la colonnina, È la colonnina che c'è dentro il cuore. Ho capito. Sono gli stessi di prima, solo che adesso c'è un piano in più. Quindi la nostra pianta, adesso diamo qua nome ai vertici, potrebbe essere la stessa di prima, come si diceva, il nostro cliente non è soddisfatto. Ci dice: no, dammi una copertura un po' più movimentata, qualcosa di più divertente. E adesso, come vedete, abbiamo introdotto un secondo piano. Quindi non posso, essendo due piani in gioco, non posso già partire convinto le nostre rette appartengono a quel piano, quindi vado a dritto come ho fatto in precedenza. Stavolta devo per prima cosa sapere se i miei punti, in particolare i vertici ABCD, appartengono ad alfa o appartengono a beta. Quindi la prima cosa che dovrò fare sarà ricercare, come abbiamo visto sabato, la retta intersezione tra i due piani, che rappresenterà il famoso colmo, parte più alta di tetto. Perché solo allora potrò dire: guarda, effettivamente la retta AE appartiene alla falda alfa, oppure la retta CD appartiene alla falda beta, e così via. Fino a che io non trovo la retta intersezione, io non so attribuire, sì, posso immaginare al massimo, ma non so attribuire correttamente la retta AE al piano A. Allora, cerchiamo la retta intersezione. La retta intersezione, vi ricordo, si trova quasi come estensione di quell'esercizio che abbiamo visto all'inizio dell'anno, piani le cui seconde tracce non si incontrano. Dicevo, questa retta si trova utilizzando